Questa è una storia triste e appassionata, la più crudele che sta tra la vita, d'un picciotteggio di beggia casata che un giorno mi si aggioco la sua vita. Sua mamma ci diceva state attento, che questa non è vita più per tia, che ora sogno vecchio e non mi sento, mo ti proteggio con la vita mia. Di picciriggio ti cresci a stento e notte e giorno vegliai sopra di tia, ma ora lume core stai scontento perché ti veglio con una brutta compagnia. Cianci picciotto, cianciare tu poi, ora che la tua vita in cella stai. Mo dimmi dove sono l'amici tuoi, che notte e giorno non tassavi mai. Ormai chiunta via in ta sua mente, l'amici alla quale rocredia, non c'erano né santi né potenti per farlo tornare sulla dritta via. Finì la vita sua come un pezzente e carcerato a vita ora se giova. L'amici suoi sogno tutti contenti, si godano la vita e stanno fora.